Io sono Janine Pomi Vega, dedicato a te dall'altra parte. Tu non puoi portare via questa mattina di lilla all'aria leggera, tra i rami del salice ancora la sua vita, nel piccolo cortile mentre gioca col suo camioncino rosso, fino all'ora della nostra merenda e il suo pacchettino di M&M's fino all'ora di pranzo. Tu non puoi portare via l'adolescente entusiasta che balza giù per le scale incontro ai suoi amici, o la sua stanza in disordine con i calzini sparpagliati ovunque e il tamburo che aspetta il suo ritorno in un angolo, il suo amore per la musica e la magia, i trucchi con le carte e la maschera di gomma da lupo, il suo blocco di appunti vivo di scarabocchi e indovinelli e il suo largo sorriso entusiasta mentre sta contito poente dell'Union. La tua stupida paura. Hai sparato allo sconosciuto durante la tua rapina maledetta al benzinaio con la tua pistola spianata, come se fossi stato beccato excoitus in una cabina telefonica con le braghe calate, gli occhi ancora sbarrati, l'orrendo fiore rosso sul suo collo, dove il sangue scorreva, ucciso sul colpo. E sei fortunato a non avermi incontrata allora, la rabbia selvaggia in me ti avrebbe fatto a pezzi, forte e alto come sei, un arto ben volta. Ti avrei abbattuto al suolo e avrei strangolato la tua vita via da te. L'avrei presa a te come tu l'hai presa a lui. Sei fortunato che non mi hai trovata tremante di odio e vendetta. I mesi sono passati. Hai portato via il suo attimo. Ma non lui, non lui, il suo spirito ancora vive nel cuore del mio dolore. Hai attraversato il mistero della vita di un altro, fermata dalle tue mani. E nessuno ti sarà vicino nel ring mentre combatti con questo fatto. Mi chiesero se volevo la pena di morte. Mi ridarò mio figlio. Mi ridarà mio figlio. Non ammorbidite la verità, dico, di aver gettato via sulla faccia del cielo la sua vita preziosa come fosse un pensiero secondario. Non fermate la crescita della consapevolezza in te, dico, fino a quando raggiungerai il luogo del possesso di ciò che hai fatto e avvertirai il peso insopportabile di ciò sulla tua anima, come un'incudine di ferro. Ucciderti fermerebbe tutto questo. Renderebbe gli altri responsabili della tua giustizia, mentre essa viene dal di dentro, più tremenda e intima di un giudice senza volto e del freddo artificio dell'esecuzione. Che tu possa vivere, per tutto il tempo che ti occorre, per possedere la coscienza di ciò che hai fatto. Che la freddezza possa trasformarsi in dolore e il dolore chiedere giustizia. Che il giudice in te possa essere giusto.